Adesso abbiamo il gorilla. Che forte. Vediamo cosa ci sarà. Il gorilla. Posso vedere? Si può... Margoli, il gorilla si può muovere tutto il corpo. Gorilla. Oh, che bello! Kamukha mo? Somiglia di Ale? No, No? non assomiglia a me. Quindi, where's the card? E qua. Let's see what's written. Gorilla. Nakalagay, gorilla. E poi, 1.75 meters siya. Less than or equal to 200 kilograms. Bigat pala niya. Poi, gano'n Si ka dice come pesante. Ma Sì, guarda, 200 pesante. 200 kilogrammi. E poi, ano yun? Questo qua. Non vedo, non ho visto. Non vedo. Less than or equal to 40 km per hour. Ang bilis niya pag tumakbo siya. Cosa vuol dire? Yung sa isa, mas mabilis are. È più Less than or veloce equal to questo. 60 km. Are 40 km lang. Quindi la forte è più Pero mas veloce. malaki ang lupo. Però questo si può muovere. Mas malaki pala ang gorilla. Pero mas mabilis tumakbo ang lupo. E poi il gorilla può muovere tutto il corpo. Sai, gorilla. Il lupo solo questo. Devo darlo. Solo la testa. Sì. Può bastare il video. Pagtikitin mo yung dalawa.